Amore, sostantivo maschile, deriva da amore, con l'alfa privativa, senza more, indica una situazione di mancanza di neri frutti di bosco, derivato dal verbo amare, che indica il gusto delle more mancanti. More può essere anche una lontana significazione napoletana, more. In quel caso il significato può essere amore, senza colui che muore, attributivo romantico, o amore, ecco, lui muore, riflessione constatativa. Più ancora, ne viene spesso segnalata la derivazione anglosassone in cui more, more, si traduce più. In questa ipotesi amore vuol dire senza più, privativo luttuoso. Particolare la specifica nobiliare attribuita alle regine dell'alto medioevo. Amo, re.